Fatte 100 le sigarette che vengono consumate ogni anno, l'80% dei mozziconi di queste finisce disperso nell'ambiente. E pertanto attraverso fiumi, canali, ruscelli o reti fognarie che fungono da veri e propri nastri trasportatori dei rifiuti a mare, essi finiranno prima o poi in mare. In tutte le città dove è stata lanciata la campagna abbiamo registrato delle riduzioni del 40-50%. Piccoli gesti, grandi crimini. Nel largo Enrico Berlinguer, in via Toledo, è stata presentata stamattina la campagna di sensibilizzazione rivolta a cittadini e amministrazioni locali sul littering, l'abbandono nell'ambiente di mozziconi e piccoli rifiuti, realizzata da Mare Vivo in collaborazione con British American Tobacco Italia e il patrocinio del Ministero dell'Ambiente del Comune di Napoli. Durante la campagna la startup italiana Just on Earth effettuerà il monitoraggio satellitare da Piazza Carità a Piazza Trieste e Trento per valutare i comportamenti del pubblico e la loro consapevolezza ambientale. Nel momento in cui c'è una consapevolezza da parte dei cittadini del problema e la campagna viene realizzata nelle modalità corrette, c'è una riduzione che va tra il meno 40 e il meno 50% di littering e di microplastiche nelle zone dove la campagna viene realizzata. Noi produciamo poi, grazie all'aiuto anche di Just One Earth, una serie di dati che poi mettiamo a disposizione delle autorità locali, delle pubbliche amministrazioni, per realizzare delle campagne anche di ulteriore sensibilizzazione e anche di investimento. E si cala all'interno di un'iniziativa che io ho fortemente voluto all'interno dell'amministrazione di Napoli, quella di Napoli per Napoli. Siamo alla quarta edizione, domenica prossima le associazioni e i cittadini scenderanno in campo per cercare di dare una mano alla nostra amministrazione e pulire quelli che sono gli spazi verdi. Però l'obiettivo è quello di sensibilizzare i cittadini al rispetto dell'ambiente, al rispetto del verde. Solo attraverso queste iniziative possiamo incubare una nuova mentalità, un circolo virtuoso che può portare, diciamo, al rispetto, diciamo, dell'ambiente, al rispetto delle città.